In questo nuovo video, oggi siamo qui per andare a aprire gli Star Drop Aprevamo subito il primo Raro, raro Rare La prima è sempre così Se vedete un po' di lag è tutto nella norma Quanto sai è un po' lag Super raro, così me lo dai? Così velocemente? E' per mitico, di già Che fortuna, ho trovato già il mitico Icona del giocatore per cappalletta Gio super raro di nuovo Di nuovo dopo uno mitico 50 che non si buttano via Raro, prossimo raro No, 50 monete Etico Etico, ma questa è fortuna La doppia gettoni Sta sempre la doppia gettoni oro Qua darà 10 Ma se questa non è fortuna non so cosa sia Cioè Raro di nuovo 50 monete Rare Rare Raro di nuovo Sempre raro Si bugga sempre Non so perché Super raro Attenzione Sempre super raro Fammi indominare monete Sì, infatti Epico Attenzione Momento della verità Guarda cosa ci dà Epico Di nuovo Epico Due volte di fila C'è Oh Uno spray per Dynamite Mitico Mitico Solo mitico Epico 200 Che sfiga Però sempre mitico Epico Fino adesso Cioè anche di due volte Non ci credo Epico Ancora Cioè sempre Epico Sempre Non c'è Una volta che non compare L'epico Super raro Di nuovo Cioè penso che sono facilissimi Gli epici A parte che non si trova Comunque nulla Super raro Ancora Chissà cosa ci darà Sempre la doppia Punti energia Raro ancora Sempre rare 50 monete Super raro Attenzione Super raro Cosa ci fa dare Che va a dare Super raro Di nuovo Ancora super raro Regà qua stiamo qua A schiacciare l'infinito Super raro Ancora Ma quanti sono Non finiscono più Adesso ho fatto un po' veloce Se no qua stiamo qua Fino a domani Si blocca anche ogni tanto Super raro Super raro Ancora Oh Boni Cioè super raro Però con i 30 Boni Attenzione Sono boni Ci servono Per la mani Epico Ancora Cioè il Kevin Il Kevin Fortunato Cioè è Cioè epico Mitico Raro Ancora raro Se ci da un super raro Giuro impazzisco Raro ancora Tutto nella norma Raro Regà ma sembrano Non finire più Ma quanti sono Super raro Cioè Infiniti Infiniti Ancora Ancora sti 30 Ma questa è fortuna È fortuna 50 d'oro Super raro ancora Super rari Sto beccando 100 Raro Raro Di nuovo Raro Ho dei dubbi Su sti star drop Sinceramente Epico Attenzione Di nuovo Epico Quando si bug A te rovi qualcosa Spike Epico ancora Non ci credo Epico Di fila Cioè Peccato Epico Prima Epico 100 Crediti Quanto sono Buoni Per la fama Per la fama Sti crediti Fanno sempre Bene All'account La doppia GXP Che altro ci da E raro Ancora Cioè Io non so Venga Quanti Ma Non finiscono Più 50 Di monete Raro Ancora Di sicuro Non possono capitare Due volte Lo stesso Lo stesso Lo stesso Star drop Leggendario Attenzione Leggendario Di botto Cosa ci va a dare Leggendario No Vabbè Abilità stellare Ci servono Epico Di doppia Fila In fila Ho beccato Un leggendario Un epico Questa è fortuna Sempre Pim Mi da sempre Pim Abilità stellare Siamo soltanto Metà video Già un leggendario Non ci credo Raro Ancora Non ci credo Raro Raro Ancora Penso che Sarà il video Più lungo Mai fatto Super Raro Ancora Di nuovo Super Raro Raro Ancora Sempre Raro Sempre Raro Raro Di nuovo Fortuna Questa è Fortuna Oh Emote Di logo Interessante Emote Mitico Di nuovo Dai Sempre Mitico Epico Però Da sempre Cavolate No No Icon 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 Del giocatore Del cuore Significa che mi ama Il gioco Mi vuole bene Mi sta graziando 50 di monete Super Raro Secondo me Sono abbassatissime Le probabilità Sti giorni qua Mi sono Raro Di nuovo Io non so Quanti Rari Epico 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 Mitico Cioè Penso che Ho sentito dire Che alcuni Hanno beccato Solo Rari Cioè Io che sto Beccando Quasi sempre Mitici Epico Di nuovo Raga Lo dico Becco Solo mitici Epici Oggi Epico Ancora L'oro È essenziale Per me Per maxarmi In questo periodo Emote Di stu Interessante Anche questa Ma come faccio Per carmi dopo Due epici Un super Raro Spicatemelo Gente di monete Super Raro Di nuovo Cioè Penso che XP Infiniti Raro Ancora Qua stiamo Qua fino a domani Super Raro Si Bagga Sempre Epico Attenzione Epico Emote Di Mister P Raro Come sempre Raro Raro Non te lo può Non dare Raro Di nuovo La sfida Sono due Rari Un mitico Garantito Un epico Terzo Raro Terzo Raro Apriamo il prossimo Vato un po' Qua veloce Vato spedito Super Raro Buono Un altro Super Raro Cioè Io non so Penso che Al fine video Scopriamo Quanto Ho ottenuto In 100 Star Drop Raro Ancora Punto Energia Raro Oro Palesemente Oro Quando Lo dico Leggendario In una botta Sola Leggendario Cosa Ci va A dare No Mi ha Scammato Un'avillita Stellare La seconda Madonna Che sfiga Come Super 50 punti Energia Qua si è Buggato Tutto Per un Momento Non so Perché Si Bugga Sempre Tutto Raro Sempre Raro La Doppia Raro Si blocca Come al Solito Adesso Becchiamo Solo Rari Mi Sembra Giusto Alla Fine Della Fiera Posso Sperare Sempre Di Beccare Il Mitico L'epico Epico Mitico Ancora Dammi Un'altra Emote E abbiamo Penso Shoppato Una Marea Altre Emote Io Mi Chiedessi Si trovano Solo Le Emote Solo Quelle Epico Monete Cioè O Penso Di aver Beccato Immortabilità Stellari Giustamente 50 Di Monete Super Raro Super Raro Cosa ci va a dare Attenzione 100 Di Monete Super Raro Di Nuovo Super Raro Penso Che siamo Giunti Quasi Al Mo Alla Fine Raro Ancora Sempre Raro Una Buona Volta Sono Infiniti Raro Ancora Io penso Che non Finiscono Più Chissà Che succede Se un account A zero Proprio Li apriamo Tutti Chissà Che Penso Che Ti Maxi Un account Epico Epico Attenzione Immagino Un account Che non Ha tutti Browell Come Me Cosa Ci Trova È Raro 50 Di Monete Raro Ancora Cosa Ci va A dare Super Raro Ancora Cioè Sempre È Così Super Raro Che Sfiga 50 Di Monete Di Nuovo Raro Di Nuovo Mitico Mitico Subito Manca Ho passato L'epico È Mitico Senti Tu Rumore Attenzione 200 Crediti Attenzione Ci servono Non si buttano Via Perché Devono Anche Un po' Salire La Fama Che Di Solito Non La Salgo Super Raro Regala Good Mod Super Raro Mitico Epico Sempre È Garantito Fatemi sapere Anche voi Cosa Epico Mitico Ancora Fatemi sapere Anche voi Cosa avete Trovate Sti Star Drop E Quanti Leggendarie Avete Trovato Gadget Bono E quel Brawl E anche In Meta Interessante 50 D'oro Raro Vabbè Ragazzi Tutte Queste Abilità Stellare E Rob Ci Servono Epico Di Nuovo Io Raga Penso O Sono Infiniti Cioè Vedrò Mai La Fine Epico Ancora Emote Di Hank Epico Di Nuovo Bibi Emote Di Bibi Tante Vot Sto Trovando Emoji Epico Di Nuovo Raga Finisco La Collezione In Un Video Di Emote Super Raro Cioè Ho Beccato Più Di Non So Centro Emote Quante Ne Ho Beccate Non Lo So Cioè Non Ho Beccato Manco Una Skin Ma Ho Beccato Una Marea Di Emote E Una Foto Profilo Molto Bella No Due Incredibile Super Super Raro Ancora Super Raro Ancora Sempre Super Raro Sempre Maduro Che Fortuna Fatemi Le Prome I Posto Star La Fine C'è Eh Sì Li Abbiamo Finiti Evviva Non Ci Credo Raga Non Ci Credo Adesso Andiamo Qui Raccogliamo La Modalità Degli Eventi Tutto Quanto Non ci Credo L'abbiamo Finiti Tutti Questo È Il Mio Tutto Quello Che Ho Ottenuto Adesso Non Vi Mesta Mostrare Tutto Quello Che Ho Ottenuto Vi Ho Fatto Un Video Fuori Di Testa Fatemi Sapere Voi Cosa Avete Trovato Perché È Assurdo Quello Che Avete Trovato Apriamo Altri Due Starderopini Del Giorno È Incredibile Apriamo Questi Altri Due Vabbè Raga Questi Erano Tutte Le Centomiglia Di Starderop Che ho Aperto In Un Singolo Giorno Penso Che Di Emote Non So Quante Ne Ho Facciamoci Una Bella Amichevole Mettiamo Nomi Disturbate Vediamo Quante Ne Abbiamo Tenute Penso Che Ho Allargato Un Bordello La Mia Collezione Di Emote Infatti Adesso Sono Davvero Tante Giuro Che Non Ho Mai Shoppato Un Pacchetto Di Emote Emoji E Queste Sono Le Anche Dimenticate Perché Sono Tanti Di Emote Vabbè Ci Salutiamo Ci Ribechiamo Al prossimo Video Fatemi Sapere Se Poi A Fine Season Vi Volete Il Magico Video Di Aprire Tutto Il Pass E Poi Quando C'è Il Browel Nuovo Noi Lo Andremo A Sbloccare E Testare Noi Ci Salutiamo Ci Ribechiamo Al prossimo Video Quindi Ciao Belli Ciao Ciao